Amen. Prenderemo il cantico 51, la religione all'antica. Esso il diavolo spaventa ciò, la gente fa paura, ma per me è ogni bella religione all'antica, la religione all'antica, la religione all'antica è la che piace a me, essa non ti fa mentire, essa non ti fa morire, essa il diavolo fa fuggire, è la sol che piace a me, la religione all'antica, la religione all'antica, la religione all'antica è la sol che piace a me, essa mi fa perdonare, mio fratello mi fa amare, essa Dio mi fa servire, è la sol che piace a me, la religione all'antica, la religione all'antica, la religione all'antica è la sol che piace a me, era buona per i nostri padri, era buona per Paolo e Sila, era buona per William Branham, è la sol che piace a me, la religione all'antica, la religione all'antica, è la sol che piace a me, essa gioia ti porta al cuore, essa semplice ti fa vivere, essa in cielo ti vuol portare, non vuoi averla anche tu, la religione all'antica, la religione all'antica, la religione all'antica è la sol che piace a me. Era buona per i nostri padri, era buona per Paolo e Sila, era buona per William Branham, è la sol che piace a me, la religione all'antica, la religione all'antica, la religione all'antica è la sol che piace a me, essa gioia ti porta al cuore, essa semplice ti fa vivere, essa in cielo ti vuol portare, non vuoi averla anche tu, religione all'antica, la religione all'antica, la religione all'antica, la sol che piace a me.
Amen. Inchiniamo i nostri capi mentre ognuno di noi lascia questo culto nelle mani del nostro Signore Gesù Cristo. Rosa croce che sanguina ancora, il sacco mio caro Gesù, per offrirgli la morte e dolore. Chiediamo a fratello Francheliel di pregare per noi, mentre per lasciare il culto nelle mani del Signore Gesù Cristo. Merci d'avoir été avec nous, Seigneur, tout au long de cette journée, Seigneur. Merci de nous avoir donné cette opportunité d'être unis, Seigneur, tous ensemble, Seigneur. Nous remettons ce culte en tes mains, Seigneur. Sois avec nous, Seigneur, que chaque parole qui soit de ta bouche, que ce soit une bénédiction pour chacun de nous, Seigneur. Venir à la lecture qu'on fera et les chants qu'on a chantés, qu'on chantera, Seigneur. Et que occupe-toi de cette atmosphère, Seigneur, au nom de Jésus-Christ. Amen. Cantiamo il cantico 239, credo alle promesse. Verità che non ha mai falli, non può. Gloria all'Altissimo che l'uomo amò. Credo alle promesse del Signore. Credo, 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 credo in Gesù mio Salvatore, sì, io credo, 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 io credo alle promesse del Signore. Sol per la sua grazia riscattato per la sua morte vita eterna e don. Tutti i miei peccati cancellati sono. Credo alle promesse del Signore. Credo, credo, alleluia, Gesù mio Salvatore, sì, io credo, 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 io credo alle promesse del Signore. Credo alla parola di Gesù, mio Re, ancora sicura in che mio cuore confide. Amen. Quando la croce la rude torno a me, oh, credo alle promesse del Signore.
la Shoah, di fede in me. Credo alle promesse del Signore, credo, alleluia, credo in Gesù mio Salvatore, sì, io credo, io credo alle promesse del Signore. Credo in Gesù mio Salvatore, sì, io credo, io credo alle promesse del Signore. Amen. Mentre siamo lì, prendiamo la Bibbia, leggeremo nel libro di Daniele, capitolo 2. Leggiamo dal versetto 34. Daniele capitolo 2, dal versetto 34. Mentre guardavi, una pietra si staccò, ma non spinta da una mano, e colpì i piedi di ferro ed argilla della statua e li frantumò. Allora si frantumarono anche il ferro, l'argilla, il bronzo, l'argento e l'oro, e divennero come la pula sulle aie d'estate. Il vento li portò via e non se ne trovò più traccia, ma la pietra che aveva colpito la statua diventò un gran monte che riempì tutta la terra. Questo è il sogno, ora ne daremo l'interpretazione al re. Tu, o re, sei il re dei re, a cui il Dio del cielo ha dato il regno, la potenza, la forza e la gloria. E ha messo nelle tue mani tutti i luoghi in cui abitano gli uomini, le bestie della campagna e gli uccelli del cielo, e ti ha fatto dominare sopra tutti loro. La testa d'oro sei tu. Dopo di te sorgerà un altro regno inferiore al tuo, poi un terzo regno di bronzo che dominerà sulla terra. Poi vi sarà un quarto regno forte come il ferro, poiché come il ferro spessa e abbatte ogni cosa, così, pari al ferro che tutto frantuma e sospesserà ogni cosa. Come i piedi e le dita in parte d'argilla, da vasaio, e in parte di ferro, che tu hai visto, così sarà diviso quel regno, ma vi sarà in esso qualcosa della consistenza del ferro, poiché tu hai visto il ferro mescolato con la fragile argilla. Come le dita dei piedi erano in parte di ferro e in parte d'argilla, così quel regno sarà in parte forte e in parte fragile. Hai visto il ferro mescolato con la mole argilla, perché quelli si mescoleranno mediante matrimonio, ma non si uniranno l'uno all'altro, così come il ferro non si amalgama con l'argilla. Al tempo di questi re, il Dio del cielo farà sorgere un regno che non sarà mai distrutto e che non cadrà sotto il dominio di un altro popolo, spesserà e annienterà tutti quei regni,
ma esso durerà per sempre. Proprio come la pietra che hai visto staccarsi dal monte senza intervento umano e spezzare il ferro, il bronzo, la gira, l'argento e l'oro, il grande Dio ha fatto conoscere al re quello che deve avvenire d'ora in poi. Il sogno è vero e sicura, e il sogno è vero e sicura è la sua interpretazione. Amen. Inchiniamo i nostri capi. Nostro Dio, ti ringraziamo per tutto quello che tu fai nella nostra vita. Ancora oggi siamo radunati qui nella tua presenza per ascoltare la tua parola. L'atmosfera è nelle tue mani e sappiamo che tu sei già qui, Padre, poiché ci è stato detto che tutte le volte che noi parleremo di te, tu vieni sempre in mezzo a noi, come hai fatto con i nostri fratelli che hanno camminato con te sulla via di Maus. Padre, parla ai nostri cuori e riscalda i nostri cuori, Padre, e che la gioia dello Spirito Santo possa dimorare nella nostra vita, nel nome di Gesù Cristo. Amen. Che Dio vi benedica. Stiamo parlando di un nuovo inizio senza fine. E per parlare di questo soggetto voglio partire direttamente da qualcosa qui, da un opuscolo. Da un opuscolo, Le 7 epoche della Chiesa, nell'epoca di Laodicea, è lì che voglio leggere. Leggiamo lì qualcosa. So che Dio ci darà. Scusatemi che lo prendo qui sul mio telefonino, che partiamo di là oggi e vediamo un po' che cosa, perché stiamo parlando di un nuovo inizio senza fine. Lo prendiamo nelle 7 epoche, che voglio leggere un po' dall'inizio dell'epoca di Laodicea. E seguite con me che vedremo, perché qui abbiamo letto la storia del re Nebuchadnezzar e abbiamo visto che questo re ha fatto un sogno. E abbiamo visto che il sogno di questo re ha percorso fino alla distruzione della terra e ci ha fatto vedere anche l'inizio, ha fatto vedere l'eternità, perché questo re ha attraversato tutte le epoche, il suo sogno ha attraversato tutti gli avvenimenti della terra. Questo re ha visto la croce, ha visto Gesù, ha visto l'epoca di Gesù, ha attraversato l'epoca di Paolo, ha attraversato l'epoca di Lutero, Wesley, è venuto fino al tempo di fratello Branham, ha visto tutti i miracoli di fratello Branham, tutto questo è nascosto in questo sogno. Poi questo re ha visto la fine dei regni della terra, poi ha visto anche l'eternità, dunque il re pure ha attraversato il millennio. Allora il mio soggetto è un inizio senza fine, ma prima William Branham dice nell'opuscolo e tu non lo sai, egli ha cura di te, e dice che noi non possiamo costruire su questo Sodoma e Gomorra carbonizzata e noi non possiamo costruire niente se il vento non viene a spazzare via tutto quello che è diventato cenere. E noi abbiamo attraversato l'epoca di Lutero, cioè l'epoca della giustificazione, abbiamo attraversato l'epoca della santificazione, che è l'epoca di Wesley, abbiamo attraversato l'epoca dei pentecostali che hanno parlato in lingua e hanno iniziato un bel movimento nel 1906 a Susa Street, quando questi uomini si sono radunati e hanno gridato a Dio per avere ancora più potenza e vita, e Dio ha mandato su di loro l'esperienza della Pentecoste, come Pietro e i nostri fratelli l'hanno avuto. E William Branham dirà che a Susa Street 1906 i pentecostali hanno volato in aria
e hanno avuto dei momenti benedetti, ma questo non è ancora la cosa perfetta, perché bisogna ora che la pietra, cioè Cristo stesso, viene sulla scena. E per questo che quando abbiamo attraversato, William Branham ci ha detto, e l'abbiamo detto tante volte leggendolo, William Branham dirà che la giustificazione ha aperto la via alla santificazione, e la santificazione ha aperto la via al battesimo dello Spirito Santo, e il battesimo dello Spirito Santo ha aperto la via allo Spirito Santo stesso. E quando lo Spirito Santo viene sulla scena, Gesù si è detto, quando egli è lì sulla terra, era detto che quando verrà lo Spirito Santo, egli vi guiderà nella verità, in tutta la verità. Cioè non ci saranno delle sensazioni, non ci sarà un parlare in lingua, non ci sarà da saltare, ma abbiamo visto che William Branham ha detto che ci sarà un momento in cui lo Spirito Santo senza sensazione sarà come la Vergine Maria che ha avuto un figlio senza sensazione. Perché quando l'angelo Gabriele è venuto davanti a Maria, Maria lui ha detto, guarda, io non ho mai conosciuto uomo. E l'angelo Gabriele lui ha detto, ascolta Maria, questa volta non è un'opera di un uomo, ma è lo Spirito Santo che ti coprirà. Dunque, e sarà lo Spirito, questo è l'opera dello Spirito Santo. È Dio stesso che viene per prendere l'uomo e per fare l'uomo alla sua stessa immagine. Questo non è l'opera di un pastore, non è l'opera di un dottore, ma è Dio stesso che viene sulla scena. E vi ho già raccontato la storia. Voi avete già notato la parabola di questi uomini quando Dio aveva fatto la festa. Vi ricordate la parabola del regno, dove Gesù parlava di questo re che aveva organizzato una festa e ha mandato gli inviti. Quando ha mandato gli inviti, al tempo a debito, quelli là che devono venire alla festa, che cosa hanno fatto? Hanno detto non abbiamo tempo di venire. Uno ha detto io mi sono sposato appena, cioè ha aperto una chiesa, non ha tempo di venire alla festa del re, non vuole predicare ora i sigilli, non vuole andare nella profondità della parola, perché deve sistemare ancora la chiesa. Ma l'unica cosa di cui io mi chiedo è questo, non è che Branham ogni volta, non è che anche Gesù Cristo ogni domenica doveva ritornare sempre per dire ci sono nuovi convertiti, devo predicare le cose che non sono, devo predicare sempre le cose basilari. No, Gesù andava forte, Branham pure predicava la parola e gli eletti vedranno comunque. Se sono gli eletti, anche se un eletto viene oggi, egli vedrà la cosa, come la donna samaritana, come Zaccheo, gli eletti vedranno comunque il mistero. Non è che ogni giorno dobbiamo predicare pentimento, dovete fare... No, la parola va predicata. È chiaro? Dunque la parola va predicata comunque. Dunque abbiamo visto che la santificazione ha aperto la via. E quando lo Spirito Santo viene sulla scena, egli ci guiderà nella parola, nella verità. Egli ci porterà nelle profondità della parola. Egli ci rivelerà tutto il mistero. E per questo che Apocalisse 10 ha detto, alla voce del settimo angelo, tutti i misteri di Dio, Cristo che il mistero sarà rivelato. E abbiamo notato che durante tutte le epoche è stato sempre Cristo. È stato sempre Cristo in ogni epoca. È per questo che ho attirato la vostra attenzione sui titoli che Branham predicava. Il Cristo rivelato in ogni epoca. Il Cristo identificato in ogni epoca. Bisogna identificare Cristo nella vostra epoca. E quando voi riuscite a identificare Cristo nella vostra epoca, avete vita. Perché se voi non riuscite a identificare Cristo, voi non potete vedere Dio. Perché l'unica persona che può rivelarvi Dio nella vostra stagione è Dio in un uomo. E per questo che Paolo dirà, e c'è un solo mediatore tra Dio e uomini, cioè Gesù Cristo uomo. Deve essere un uomo. Dunque è così. Voglio leggere qualcosa qui. Stiamo parlando di un inizio senza fine. E se vedete nel mondo naturale, abbiamo avuto il tempo di attraversare 4 regni, 4 imperi.
E nell'opera divina abbiamo attraversato sia la giustificazione, la santificazione, il battesimo dello Spirito Santo che ha introdotto il quarto regno qui, che è il popolo che verrà e non passerà più. Ora leggiamo qualcosa, è un inizio senza fine. Il nome Laodicea, il quale significa diritti del popolo, era molto comune ed era dato a diverse città in onore di nobili donne così chiamate. Sono le donne che portano questo nome, Laodicea. È un nome di donna, Laodicea. Questa era una delle più politicamente importanti e finanziariamente fiorenti città dell'Asia Minore. Enormi quantità di proprietà venivano lasciate a questa città come testamento. Come oggi, vedete dei uomini ricchi e quando muoiono dicono lasciamo la nostra ricchezza a Roma, lo lasciamo allo Stato, non hanno figli, non hanno erede, lasciano un testamento. Questa cosa qua non è nuovo, è lo spirito di Laodicea. È lo spirito di Laodicea. Ok. Lasciata questa città come testamento da cittadini prominenti. Essa era la sede di una grande scuola di medicina, come oggi. Ok. I suoi abitanti si distinguevano nelle arti e nelle scienze. Essa fu sovente chiamata la metropoli, dato che era la sede della contea di 25 altre città. Il dio pagano che vi si adorava era Zeus. Infatti, questa città una volta si chiamava Diopolis, città di Zeus, in onore al loro dio. Nel IV secolo, un importante consiglio della Chiesa fu lì tenuto, come oggi. Dobbiamo radunarci tutti nel Consiglio Mondiale della Chiesa, come ci hanno detto che deve essere. Ok. I frequenti terremoti, infine, provocarono il suo totale abbandono. I frequenti terremoti, parleremo di tutti quei terremoti. Come erano appropriate le caratteristiche di questa ultima epoca per rappresentare l'epoca nella quale ora noi viviamo. Per esempio, essi adoravano un dio, Zeus, il quale era il capo e il padre dei dei. Questo adombrava il XX secolo, nel quale un dio padre di tutti noi, come oggi. Se incontri un musulmano, ma abbiamo lo stesso dio, no? Incontri un protestante, abbiamo lo stesso dio, no? E tutti noi abbiamo lo stesso dio, ma non adoriamo lo stesso dio. È chiaro? Perché noi adoriamo un Dio rivelato. Abele adorava un Dio rivelato. Caino adorava un Dio di tutti. Ma noi adoriamo un Dio rivelato. Non adoriamo qualsiasi cosa. Nel giardino dell'Eden è lì che è partita l'adorazione. Quando i due semi si sono presentati davanti a Dio per fare il sacrificio, uno ha fatto il sacrificio secondo la rivelazione e l'altro l'ha fatto secondo canalmente. Dunque noi adoriamo un Dio rivelato. E per questo che William Branham ha attirato la nostra attenzione su Pietro. Quando Gesù ha detto su questa pietra io edificherò la mia chiesa, allora Branham dirà che i cattolici hanno detto che no, noi la chiesa è edificata su Pietro. Branham ha detto no. I protestanti hanno detto che la chiesa è edificata su Gesù. Branham ha detto no, ma la chiesa è edificata sulla rivelazione di chi è Gesù. Perché se voi non sapete chi è Gesù, adorate in Dio in vano. Avevo attirato la vostra attenzione su Giona nella nave, quando l'hanno chiamato al consiglio per dire adoriamo lo stesso Dio, ma non è lo stesso fratello Branham, non sono gli stessi opuscoli, non è lo stesso Branham che leggiamo, ma non adoriamo lo stesso Dio. Tutti guardavano Mosè, ma tutti non sapevano chi era realmente Mosè. Ma Giosuè aveva capito chi era Mosè. Caleb pure sapeva chi era Mosè, ma tutti gli altri
Guardate Miriam, la sorella di Mosè. Mosè ha preso una donna, ha criticato Mosè e Dio l'ha colpito subito e Dio gli ha detto no, non hai paura di parlare contro il mio profeta? Perché il profeta è Dio stesso. Voi dovete sapere che il profeta è Dio nella carne umana. È Dio che viene nell'unzione profetico per parlare al suo popolo. E un profeta non sbaglia mai. Voglio attirare la vostra attenzione su questo. Un profeta non sbaglia mai. La parola di Dio è scritta nella vita del profeta. Voi dovete sapere che cosa è un profeta. Voi vi ricordate quando William Branham aveva incontrato quel rabbino, non so se lo trovo qui, ve lo leggo, il dialogo che Branham ha fatto con quel rabbino ebreo, lo trovo nelle 7 epoche, quando lui diceva, Branham lui diceva, rabbino, ma i vostri profeti possono dire qualcosa di sbagliato? Leggiamo qui. Non molto tempo fa, pagina 28 delle 7 epoche, non molto tempo fa stavo parlando con un rabbino giudeo. Egli mi disse, voi gentili non potete dare Dio in 3 pezzi, poi darlo a un giudeo. Noi a riguardo ne sappiamo di più. Io gli dissi, questo è giusto, rabbino. Noi non tagliamo Dio in 3 pezzi. Tu credi ai profeti? Branham ha fatto la domanda al rabbino, tu credi ai profeti? Vero? Tu credi ai profeti, vero? E il rabbino risponde, certo che io credo. Egli disse, certo che io credo. Credi tu Isaia 9,5? Sì, il rabbino risponde sì. Di chi stava parlando il profeta? Del Messia. Io gli disse, quale relazione avrà il Messia con Dio? Egli disse, egli sarà Dio. Dunque, in un altro opuscolo, raccontandolo, fratello Branham dice, ho chiesto a questo rabbino, ma i vostri profeti possono dire qualcosa di sbagliato? Ha detto, mai i nostri profeti non mentono. E il modo in cui noi prendiamo, se voi pensate che il modo in cui noi parliamo di Branham oggi, scherzando con il suo nome, giocando con il suo nome, se voi, vedete come i musulmani considerano il loro profeta Maometto, voi potete parlare, ma un giorno un fratello mi raccontava che guardava la foto di fratello Branham e un musulmano gli ha chiesto, ma chi è quell'uomo? Ha detto, è un profeta. Ha detto, un profeta? E tu stai scherzando con questo? Un profeta è Dio stesso. Ma voi oggi, voi scherzate con fratello Branham. Branham dice qualcosa, lo buttate da parte. No, è un massone, e tutte le porcherie lo dicono sui profeti, e i fratelli pure si siedono lì. Quando Branham dice che qualcosa è adempiuto, no, non è vero, non voleva dire questo. Noi diciamo che tutto quello che Branham ha detto è vero. Amen. Perché noi dobbiamo mangiare, è stato detto a Israele, dovete mangiare l'agnello intero. Amen. Non tralasciare niente. Noi mangiamo Branham per intero. Dunque non c'è da scherzare con il profeta, non c'è da giocare con il profeta, non c'è da dire, oh, Branham quando ha l'unzione va bene, no, il profeta, ditemi quando è che Paolo aveva l'unzione e che non ha l'unzione. Potete determinare tramite gli scritti di Paolo quando Paolo aveva l'unzione e quando è che non ha l'unzione. Anzi, Paolo dirà nella Bibbia, questo me l'ha detto il Signore. Questo non me l'ha detto, lo dico io Paolo, ma lo chiamiamo oggi la parola di Dio. E quando Paolo faceva tutto il suo discorso, alla fine dice, io credo che anche io Paolo ho lo spirito del Signore. Ma oggi scherziamo con il profeta. Oh, domenica posso venire in chiesa? No, c'ho da fare. Cioè, tutto è diventato uno scherzo. I nostri interessi personali sono messi sopra gli interessi della parola di Dio. Scherziamo troppo con la parola di Dio. Scherziamo molto con il profeta. Non si gioca. Guardate, voi non potete... Quando un profeta, Geremia aveva dato una profezia, un profeta aveva parlato contro, ha detto no, Geremia non è vero. Andate a cercare la fine di questo uomo. Che fine ha fatto quell'uomo? È morto. William Branham dice un uomo ha preso la foto dell'angelo del Signore,
l'ha buttato per terra. Branham dice, sapete, la sua fine è morto. Ma oggi la gente scherza. E voi pure, fratelli, siete lì a ridere. No. No. Ok, leggiamo ancora. Come erano appropriate le caratteristiche di questa ultima epoca per rappresentare l'epoca nella quale ora noi viviamo. Per esempio, essi adoravano un dio Zeus, il quale era il capo e il padre dei dei. Questo adombrava il XX secolo, nel quale un dio padre di tutti noi è la premessa religiosa che porta avanti la fratellanza dell'uomo e che già ora sta portando insieme protestanti, cattolici, giudei, indù, eccetera, con l'intento di incrementare il nostro amore, la nostra comprensione e la cura gli uni per gli altri, tramite una comune forma di adorazione. Non può essere. Non possiamo avere una comune... Io sono, come l'ho detto, io sono come mio profeta, un segregazionista. E man mano che andiamo avanti sarà peggio. Non è segregazionista di colore di pelle, no, ma segregazionista spirituale. Non possiamo. Io non posso andare a una riunione per pregare con i musulmani. Che cosa pregheremo? Non adoriamo lo stesso Dio, anche nel messaggio. Mentre tu stai pregando con un fratello, lui sta aspettando un Gesù che verrà. Ma io non sto aspettando un Gesù che verrà. Io non sto adorando un Gesù che è dietro le nuvole. No. Io non immagino la faccia di qualcuno. Io non sto aspettando un millennio, un Gesù verrà fisicamente per sedersi su un trono bianco, un trono materiale. Io non lo credo. Dunque con quel fratello non abbiamo la stessa adorazione, non abbiamo lo stesso Dio, perché viviamo tramite rivelazione. Ma oggi vogliamo comunare tutti insieme. E vi ho già detto che l'ultima guerra che fu fatta in Israele è una guerra civile. Leggete bene. Tanto nel deserto è stato detto: chi è per Dio che prende la sua spada e si mette accanto a me? Leggete bene la vostra Bibbia. Perché quelli l'hanno creduto che Mosè era la voce, era il Cristo per la loro generazione. I cattolici e i protestanti proprio ora si stanno dando molto da fare, ottenendo dei progressi in questa unione con chiaro intento che tutti gli altri seguiranno. Oggi non stanno facendo le stesse cose nel messaggio. Mettiamoci tutti insieme. Dobbiamo essere uno. Facciamo le convention. Andiamo a fare la convention. Guardate per esempio Elia. Invece di avere l'occhio su Elia, siamo distratti dalle convention. La riunione, dobbiamo pagare 39 euro la notte all'hotel per fare le convention. La riunione dei giovani. William Branham dice: ditemi dove Branham faceva queste cose qua. Invece di portare il messaggio, la parola nei cuori dei fratelli, le portate a amare la parola di Dio, le facciamo passare di riunione di convention in convention e escono da quelle convention ripieni di Satana. So di che cosa sto parlando, fratelli. Eliseo, quando seguiva Elia, Elia lui ha detto: guarda, qua c'è una scuola di profeti, puoi andare là, tu mi hai seguito, ti hanno visto con me, tu puoi diventare famoso. Eliseo le ha detto: guarda, tu non mi fai distrarre, io voglio solo una cosa, voglio la doppia della tua porzione, voglio la doppia porzione del tuo spirito, è quello che mi interessa. Non mi interessano le scuole, non mi interessano i profeti, non mi interessano tutte. Dovete avere lo sguardo su Elia, dovete leggere gli opuscoli e leggerlo con gli occhiali di fratello Branham e capire quando ha cambiato la musica, perché le stagioni sono cambiate anche nel messaggio. E se voi non riuscite a determinare i cambiamenti di stagione, voi morirete anche. Perché lo stesso Mosè, quando seguite Mosè, dovete seguire Mosè fino alla fine. Perché se voi vi fermate, morirete nel deserto. Ok?
Questa stessa attitudine fu vista nella Organizzazione delle Nazioni Unite quando i leader mondiali rifiutarono di riconoscere qualsiasi individuale concetto di adorazione spirituale, ma raccomandarono di mettere da parte tutti quei concetti separati con la speranza che tutte le religioni fossero portate in una sola, poiché tutti desiderano le stesse mete, tutti hanno gli stessi propositi e tutti sono fondamentalmente nel giusto. Ma fondamentalmente diremo che siamo nel giusto, ma sul piano della rivelazione no. No. Perché noi adoriamo un Dio rivelato. Rivelazione di Gesù Cristo, che Dio ha dato a suo servo. È la rivelazione. E per questo che William Branham dirà che la rivelazione è molto importante per un figlio di Dio. È la chiave maestra, la rivelazione. Quando non avete la rivelazione avete perso tutto. Notate, il nome Laodicea, diritti del popolo o giustizia dei popoli, vi fu mai un'epoca come l'epoca della Chiesa del XX secolo, la quale ha visto l'insorgere di tutte le nazioni, domandando uguaglianza sociale e finanziaria? Questa è l'epoca dei comunisti, dove tutti gli uomini si suppone debbano essere uguali, sebbene ciò sia sola in teoria. Questa è l'epoca dei partiti politici, i quali si definiscono cristiani, democristiani, cristiani socialisti, federazioni cristiane del Commonwealth, eccetera. Secondo i nostri teologi liberali, Gesù fu un socialista e la Chiesa primitiva, sotto la guida dello Spirito, praticò il socialismo e perciò così anche noi dobbiamo fare oggi. Quando gli antichi chiamavano Laodicea la metropoli e si guardavano avanti verso quel governo mondiale unico che noi ora stiamo realizzando. Vogliono un governo mondiale unico. Vogliono un governo mondiale unico, dove tutti avremo un solo re. Satana, Nimrod, e questo era lo scopo di Nimrod. Nimrod voleva, vi posso leggere i propositi di Nimrod. Sto parlando di un inizio senza fine. Voi vedete che Nimrod aveva 3 propositi. Nimrod voleva farci un nome, voleva costruire una città e voleva che tutti la adorassero. E Nimrod ha fatto tutto questo. E tutto questo il re Nebuchadnezzar l'ha visto da lontano. Mentre il re dormiva, ha visto tutte queste cose. E quando l'ha visto, ha chiesto l'interpretazione. E Daniele gli ha dato l'interpretazione. Leggiamo ancora un po' qualcosa qui. E si guardavano avanti verso quel governo mondiale unico che noi ora stiamo realizzando. Mentre pensiamo a questa città, che fu il luogo di un grande consiglio della Chiesa, noi vi vediamo adombrato il movimento ecumenico che sta avendo luogo oggi, nel quale molto presto noi vedremo venire insieme tutti i cosiddetti cristiani. In realtà è per questo che vedete anche i fratelli, i pastori del messaggio che vanno ora a fare comunione con tutti i pastori nelle altre chiese. Siamo fratelli? Non siamo fratelli. No, non adoriamo lo stesso Dio. Mi direte, ma fratello Frank, perché batti sempre lì? Deve essere lì. Perché non crediamo la stessa cosa. In realtà la Chiesa e lo Stato, la religione e la politica si stanno unendo insieme. Le zizzanie vengono legate, ma il grano sarà presto pronto per la raccolta. Essa era una città di terremoti. Sapete? Sapete che nel 1906 abbiamo avuto il terremoto. Sapete che questo qua è la terra.
Quando i pentecostali cominciano a fare i loro movimenti, vedete come la terra si muove. La terra si muove, ok? Essa era una città di terremoti, e notate che voi siete una città. Essa era una città di terremoti, e terremoti tali che infine la distrussero. Questa epoca avrà termine con la scossa che Dio darà a tutto il mondo, il quale si è sviato per fare l'amore con la vecchia prostituta. Perché quando parliamo della vecchia prostituta, pensiamo sempre al Vaticano. È vero, ma anche noi abbiamo costruito una vecchia, abbiamo fatto l'immagine della bestia. Ogni chiesa vuole avere il suo papa. Ogni chiesa vuole avere il suo capo. Ma l'unico capo che io conosco è la parola rivelata. Quando voi avete la rivelazione di chi è Cristo, ecco il vostro capo. E l'altro fratello che è seduto accanto a te può non essere d'accordo, non è affare tuo. Perché quando è arrivata l'ora di avere la preeminenza del diritto di primogenito, e Giacobbe non ha detto ma Esau è mio fratello, non voglio farlo. No, qui siamo sul cammino, ed è il cammino della morte. Tu devi entrare per forza, perché il regno del cielo è per forza. Leggiamo. La città era ricca, abitata da benestanti. Essa era piena di cultura. La scienza abbondava, proprio come oggi. Le chiese sono ricche. L'adorazione è bella, ma fredda e morta. La cultura e l'istruzione hanno preso il posto della parola data dallo Spirito. E la fede è stata superata dalla scienza, così che l'uomo è una vittima del materialismo. L'uomo è vittima del materialismo. Vedi un fratello che ha un problema, oggi non si mettiamo più in ginocchio per dire questa difficoltà lo voglio affrontare tramite la preghiera. Cerchiamo una via facile. Vado a passare di qua, il mio zio, il mio nonno, tal. No, fratello. Come Anna, che aveva bisogno di un figlio, è andata per la via della preghiera. Andiamo a fare l'affare assistita per avere un bambino. Dov'è la preghiera? Così che l'uomo è una vittima del materialismo. L'antica Laodicea la troviamo rinata in ogni suo attributo nell'epoca laodiceana nel XX secolo. Per la misericordia di Dio, possano coloro che hanno orecchi per udire venire fuori da essa, onde non siano partecipi dei suoi peccati e non subire così il susseguente giudizio. Ma siamo al giudizio, perché siamo nell'epoca in cui tutto deve essere distrutto. E oggi, mentre siamo qui, parlando di un nuovo inizio, di un nuovo governo, tutte le cose devono essere già qui. Tutti leggiamo perché siamo al tempo del trono bianco, siamo al giudizio finale, la terra deve essere rinnovata, tutto deve essere rinnovato, non deve rimanere niente. Un nuovo governo, e ve l'ho detto che il giorno in cui Mosè ha messo i piedi in Egitto era finito per l'Egitto, e il giorno in cui Branham ha messo piede sulla terra e con la colonna di fuoco è venuta sulla terra, è finito per i governi della terra, perché Daniele aveva visto là, quando interpretava il sogno al re, che cosa ha detto al re? Ha detto arriverà una pietra per portare via tutti, una rivelazione che porterà via tutti, affinché il quinto impero sia posto sulla terra, il quinto impero che non passerà mai. Questa rivelazione non passerà mai. Questa interpretazione della Bibbia non passerà mai. Questa rivelazione è eterna. Siamo nell'epoca in cui tutti sono già qui.
tutto è già qui, stiamo parlando di un nuovo inizio. Ma prima di introdurre questo nuovo inizio, voglio che spassiamo via tutte le porcherie, tutta la polvere che è qui. Sette epoche, dal pagina 53. Ma un giorno quei piedi di rame staranno sulla terra, ed egli sarà il giudice di tutta la terra, ed egli giudicherà l'umanità con equità e perfezione, e non vi sarà scampo a quel giudizio. Quella giustizia non si può evadere, non c'è modo di scappare. Non vi sarà alcuna cosa da dire su essa. Colui che è ingiusto resterà ancora ingiusto. Colui che è impuro sarà ancora impuro. L'immutabile allora non muterà. L'immutabile non muterà. Come l'abbiamo detto, la pioggia non cambia la natura del seme. L'immutabile dice l'impuro sarà sempre impuro, il religioso rimarrà un religioso, i lebbrosi rimarranno sempre lebbrosi, non cambierà niente. L'immutabile allora non muterà, poiché egli non l'ha mai fatto e mai lo farà. Quei piedi di rame calpesterà il nemico. Essi distruggeranno l'anticristo, la bestia e la sua immagine, e questo è il nostro compito. Dobbiamo distruggere la bestia e la sua immagine. Quando voi vedete in Apocalisse 19 che hanno detto che Cristo viene su un cavallo bianco, avendo nelle sue mani una vega di ferro, non è un ferro che va a prendere dal falegname o come dal fabbro, no. William Branham ha interpretato che cosa significa la vega di ferro. La vega di ferro è la predicazione della parola. E Branham dirà, è un popolo che avrà questa vega di ferro. Un popolo lavato tramite il sangue di Cristo. Ecco il popolo che ha la vega di ferro. Leggete perché la piccola Betlemme, predicato nel 1958, scendendo dove Branham ha fatto la preghiera, ha detto un popolo lavato tramite il sangue di Cristo avrà questa vega di ferro per colpire le nazioni. E stiamo colpendo le nazioni con la vega di ferro, la predicazione della parola. È per questo che quando Gesù predicava, i farisei sgrignavano i denti, si arrabbiavano, si mettono in rabbia perché le stai colpendo proprio nel giusto. Quando Gesù è venuto su un cavallo bianco e portava la vega di ferro, non è un'immagine come l'hanno fatto vedere là con l'intelligenza artificiale e hanno detto che là sopra Gesù verrà con una vega di ferro e l'hanno messo, i testimoni di Geova gli hanno messo un ferro nelle mani. No, fratello, non è così. No. La vega di ferro è la parola. Gesù dice un popolo lavato tramite il sangue di Cristo. Ecco, tramite il sangue di Cristo è questo popolo che ha questa vega di ferro per colpire le nazioni, cioè la predicazione della parola. È per questo che voi non potete nascondere la vostra natura, dovete predicare questa parola. Come me lo raccontava, noi non abbiamo nessuna, non siamo qualcuno di importante, non abbiamo nessuna importanza. Ma abbiamo qualcosa di cui il mondo ha bisogno e se ci rigettano non hanno vita. La vita Gesù non l'ha portato via, la vita l'ha lasciato nelle mani dell'uomo. Ha detto a te Pietro ti do la chiave. Puoi far entrare come puoi tirare ancora fuori. E tutto quello che tu dirai io Gesù sono d'accordo con te. La salvezza Dio l'ha lasciato nella predicazione della parola che Egli ha dato all'uomo. Dunque sono gli uomini siamo noi che abbiamo la vega di ferro per colpire le nazioni.
E ognuno, ogni fratello, ogni sorella lo sta facendo, predicando il messaggio rivelato. Essi distruggeranno l'anticristo. I piedi di rame che cosa sono? Siamo noi i piedi di rame, perché il rame è il giudizio. E oggi siamo qui nell'epoca per giudicare, l'epoca del trono bianco. Perché tante cose stanno succedendo, come fratello Branham dice, alla croce si sono adempiute 1000 qualcosa profezie, allo stesso istante alla croce. E oggi tante cose stanno succedendo di un modo veloce. Vedete come il mondo va veloce? Vedete come il mondo sta andando di un modo veloce? E così pure nella parola di Dio. I piedi di rame. I piedi di rame siamo noi, perché noi siamo la terra sulla quale Cristo cammina. Perché Egli dice, voi siete i marciapiedi, i miei marciapiedi. E lì siamo in noi che Dio cammina, siamo la terra di Dio. Essi distruggeranno i piedi di rame, distruggeranno l'anticristo, la bestia e la sua immagine. La immagine, se voi mi portate l'immagine della bestia, dobbiamo avere un capo da qualche parte, a Jeffersonville. No, io non credo in queste cose qua. L'unico capo che esiste è la parola rivelata. Perché William Branham mi ha detto che io, Frank, conoscerò il mio sposo, la parola rivelata. E la sposa riconoscerà il suo sposo, la parola rivelata. Ecco il nostro capo, la parola rivelata. Il nostro capo è Cristo, la parola rivelata. Ok. Essi distruggeranno l'anticristo, la bestia e la sua immagine, e tutto ciò che ai suoi occhi è vile. Tutto quello che è vile ai nostri occhi le buttiamo via. Egli distruggerà i sistemi della Chiesa. I sistemi della Chiesa le tagliamo. E per questo che non vi fondiamo su una Chiesa per dire, oh, questo è lui. William Branham ha detto che è profeta. Elia stesso ha detto, io non vi porto a Branham Tabernacolo perché lì no, non è lì. L'unico luogo di sicurezza è in Cristo, la parola rivelata. Non sono i 4 muri. I sistemi della Chiesa, o i fratelli del messaggio, dobbiamo radunarci. No, anche lì, in quelle convention, ognuno viene con le sue idee. Sono delle idee diverse, credono diverse cose. E Giona non è andato nel Consiglio Mondiale della Chiesa per pregare con loro. È tutta falsità. Ok? Egli distruggerà i sistemi della Chiesa che hanno preso il suo nome solo per corrompere il suo splendore. Molti hanno preso il profeta oggi solo per corrompere il suo splendore. Come lo dicevo poco fa, Elia poteva dire a Eliseo, guarda Eliseo, ma tu hai camminato con me, ti hanno visto con me, che sei un grande uomo. Vai nella scuola dei profeti là, tu ti fai un grande nome, ti seguiranno, ti ascolteranno. Ma Eliseo gli ha detto, e se voi leggete la Bibbia, realmente Elia stesso scoraggiava, Eliseo di non seguirlo. Ma Eliseo ha detto, no, tu non mi puoi fregare, io ti seguirò, tu e io attraverseremo il Giordano insieme. Tu e io, il Giordano lo attraverseremo insieme, moriremo insieme. E io ritornerò con la doppia porzione. E hanno attraversato il fiume insieme, il Giordano insieme. E Eliseo è ritornato con la doppia porzione dello Spirito Santo. E oggi la gente ha preso il nome, fratello Branham, mettono le foto, ma predicano lo stesso Evangelo della Chiesa Pentecostale. Mi sono sempre detto, ma perché non sono rimasti nelle chiese battiste? Perché i fratelli là non sono rimasti nelle chiese pentecostali? Sono quelli là che difendono Israele, ma non sanno che lì è un'altra storia. È un'altra storia.
non sanno che anche quell'epoca è finita. Perché quando l'angelo ha messo un piede sulla terra, un piede sul mare, ha detto il tempo non c'è più. Quale tempo? Le epoche della Chiesa e le 3 anni e mezzo di Daniele sono finiti. È lì che l'angelo potente viene per rivelare tutti i misteri. Dunque, anche Israele ha finito. Vedete come hanno scappato dall'Iran per andare a chiedere aiuto, perché ormai è passata. Non c'è più niente. È finita. E l'America pure non ce la farà. Viviamo la fine della storia della terra. Il mito, seguivo un giornalista che diceva, il mito dell'esercito invincibile di Israele è finita. È finita. 12 giorni di bombardamenti hanno gridato aiuto. Perché? Perché non ce la fanno più. Perché in quei giorni, quando Israele ritornava sulla sua terra, c'era una profezia che si adempiva e doveva fare 3 anni e mezzo. Ormai è passata. È passata quella generazione. E siamo qui ora per rivelare tutto quello che è successo. Essi distruggeranno i piedi di rame, distruggeranno l'anticristo, la bestia e la sua immagine e tutto ciò che ai suoi occhi è vile. Egli distruggerà i sistemi della Chiesa che hanno preso il suo nome solo per corrompere il suo splendore e li calpesterà insieme all'anticristo, come Saul. Per andare in guerra ha dovuto chiamare, ha detto seguite Samuele e Saul, perché se va da solo nessuno. Lo sanno tutti quei fratelli là, che se non mettono la foto di fratello Branham nelle chiese, non vanno con gli opuscoli, nessuno verrà. Radunano i fratelli per far passare il loro pensiero. No, non dobbiamo predicare il nostro pensiero. Voi dovete adorare Dio rivelato. William Branham dice, spero che voi riuscite a capire quello che lo Spirito Santo vuole dirvi senza dirlo apertamente. La sposa lo capirà. Tutti i malvagi, gli ateisti, gli agnostici, i modernisti sono qui. Ogni giorno che andiamo avanti fanno delle leggi. La donna non è più obbligata a avere rapporto con il marito, se l'uomo lo obbliga, la donna lo può denunciare. Nel matrimonio uno è libero. Dov'è il matrimonio allora? C'è una follia completa. William Branham dice che avremo una follia completa sulla terra. E siamo nella follia completa. È una follia completa. È una follia completa. Guardate le notizie. Vedete tutto quello che sta succedendo. È una follia completa. Vedete le informazioni, tutto quello che sta succedendo. Oh, il matrimonio, se un uomo si sposa con la donna e poi vuole toccarla di notte, la donna, no, non è un obbligo. Se rifiuta, è rifiutato. Se vuole farlo, cioè, tutte queste cose qua, dove sia? E lo Stato fa delle leggi così. Tutto questo per fare che cosa? Per dare un colpo alla spina dorsale della nazione. Perché la colonna portante di una nazione è la famiglia. E quando voi cominciate a tagliare la spina dorsale, toccate il matrimonio, a distruggere il matrimonio, avete distrutto la famiglia, avete distrutto la nazione. Ed è finita la follia completa. Si lamentano che i nostri anziani non ci sarà più un sistema, chi deve lavorare, ma non vogliono che le donne fanno figli. Non vogliono che la gente si sposa. Vedete la follia completa? Perché tutti devono finire nel Mare Rosso. Il faraone deve resistere, deve fare in modo che la parola di Dio si adempisse. Avete letto Romani capitolo 9? Finiamo di leggere qua. Un nuovo mondo, un nuovo governo, e sarà il governo della parola. E per questo che un fratello e una sorella non è più governato dalle leggi umane, ma siamo governati dalla legge della parola di Dio. Amen.
È la parola che governa la nostra vita. Tutti i malvagi, gli ateisti, gli agnostici, i modernisti, i liberali saranno tutti là. Saranno là. La morte, l'inferno e le tombe. Tutti devono... Anche l'inferno è venuto già. Voi state aspettando, andremo... Quando muoiono vanno in inferno. Chi ha detto che l'inferno non è un luogo? L'inferno è già sulla terra. L'inferno è qui. Anche il cielo è qui. Tutto è qui. Perché abbiamo notato che Branham ha trovato l'inferno dov'è? Al supermercato. Può darsi che un supermercato sia all'inferno tutto il giorno finché un figlio di Dio entra lì. E quel figlio di Dio sarà la presenza di Dio in quel supermercato, altrimenti Dio non è lì. Mi direte, sì, perché Dio è nei suoi figli. William Branham dice Dio è un essere, perché hanno detto Dio è onnipresente. Branham dice non è onnipresente come lo pensate voi. È un essere, ha una dimora, ha una casa, e la casa di Dio sono i suoi figli. Dunque un supermercato può essere aperto tutto il giorno. Finché se tu non vai là dentro, Dio non è entrato in supermercato quel giorno, è l'inferno. Tutti i malvagi, gli ateisti, gli agnostici, i modernisti. Oggi abbiamo i modernisti. Vedevo una ragazza l'altra volta che parlava. Io non voglio avere figli per proteggere la natura. Per non inquinare. Non ho capito. I figli inquinano, uno che fa figli inquina la natura, il mondo. Cioè, sono delle leggi che vanno contro la parola di Dio. E tutte queste cose qua devono essere distrutte. Tutti i malvagi, gli ateisti, gli agnostici, i modernisti, i liberali saranno tutti là. Saranno là la morte, l'inferno e le tombe. Sapete che cosa sono le tombe, le chiese? L'inferno pure è là, tutti. Sì, lo saranno, poiché quando egli viene, i libri saranno aperti. Questo è quando compariranno la chiesa tiepida e le 5 vergini. Tutto è già pronto qui, tutto è lì. E quando Daniele, nella visione di Daniele, quando il re Nebuchadnezzar aveva visto tutte queste cose qua, la gente poteva ridere. Ma oggi vediamo adempiersi queste cose qua. Abbiamo attraversato l'impero babilonese, abbiamo attraversato i Medi Persiani, abbiamo attraversato l'epoca di Lutero, abbiamo attraversato l'epoca pentecostale e ora siamo all'epoca dello Spirito Santo, la pietra che non passerà. Perché quando Daniele ha interpretato il re, che cosa ha interpretato il sogno? Ha detto, mentre guardavi, una pietra si staccò, ma non spinta da una mano e colpì i piedi di ferro ed argilla della statua e li frantumò. Leggeremo nell'opuscolo. C'è qui un uomo che può accendere la luce, dove William Branham dirà che quella pietra è già qui, è già scesa. Ma i fratelli stanno aspettando la pietra è già scesa. Allora si frantumarono anche il ferro. Dunque tutto deve passare, anche la giustificazione, la santificazione, tutte queste cose qua non possono, se predicate queste cose qua oggi nelle chiese non funziona più, fratello. Dovete predicare la parola, andare nella... William Branham dice l'unico modo per voi di pescare un pesce a cobaleno oggi è di andare nella profondità della parola. Da andare a scavare. Oggi il mondo sta cercando pace, ma pace non ci sarà, fratello. Elia era nel paese, Elia aveva maledetto Israele comunque. Anche noi siamo qui, ma malediamo questo mondo. Allora si frantumarono anche il ferro, l'argilla, il bronzo, l'argento e l'oro, e divennero come la pulla sulle aie d'estate. Il vento li portò via
e non se ne trovò più traccia, ma la pietra che aveva colpito la statua diventò un gran monte che riempì tutta la terra. È lì che partiamo ora da un nuovo inizio, senza fine. Perché Daniele dirà più tardi a re Nebuchadnezzar, al tempo di questo re, versetto 44, il Dio del cielo farà sorgere un regno che non sarà mai distrutto e che non cadrà sotto il dominio di un altro popolo. E noi siamo qui. E che cosa dice Daniele? Spesserà e annienterà tutti quei regni, ma esso durerà per sempre. Questo regno, questa rivelazione durerà per sempre. Non c'è niente che può fermare questo. Potete andare a prendere le vostre belle dottrine, le vostre belle cose, ma qui ora c'è un altro popolo nel paese, un altro regno, un nuovo governo senza fine, un altro popolo, come lo dicevo qui, lo leggiamo per concludere, perché è lì che ci sarà il nostro... È lì che partiremo, dove William Branham dice qui, dice, quando ci saranno nuovi cieli, una nuova terra, un nuovo governo, una nuova economia, o mai un nuovo re, non più il Papa, che fa l'embroi, che vuole che comanda, che ha rubato tutto. No, questo re, un nuovo re, una nuova vita, un nuovo inizio senza fine. O mai una nuova epoca, un nuovo tempo, un nuovo popolo, un nuovo governo, un nuovo inizio senza fine. E questo è il popolo che Daniele aveva visto. E questo è il regno che Daniele aveva visto. E noi sappiamo che cos'è il regno di Dio. William Branham ci dirà che il regno di Dio è lo Spirito Santo che scende nel suo popolo. Che Dio vi benedica. Assomia lo ed ascolta lo tutti i giorni. Io vorrei se la sua
la sua vita vivessi anch'io. Oh, quale gioia Sì, Padre Celeste, mentre siamo in questo regno senza fine, sotto questo governo che non passerà mai, come siamo noi questo popolo, Padre. Padre, ti ringraziamo, poiché tu ti sei rivelato a noi, ti abbiamo visto, ti abbiamo contemplato, come l'aveva detto Paolo, Dio al di sopra di noi, Dio con noi e ora Dio in noi, usando la vega di ferro. Padre, lascia che possiamo andare avanti, senza tornare indietro, avendo lo sguardo sulla croce, dove il prezzo è stato pagato, Padre. Lascia che possiamo tenerci accanto alla parola, come il popolo di Israele si era tenuto accanto a Mosè, quel giorno con la spada in mano, per colpire i nemici. Padre, lascia che sia fatto così anche nella nostra vita. Dacci il discernimento, Padre, che possiamo discernere come il nostro fratello Giona, che non ha accettato quella riunione, quella convention ecumenico, Padre, ma che ha tenuto sulla promessa della parola. Padre, rimani con noi, possa tu benedire i nostri figli, che possano crescere dinanzi a te. Padre, aiutale nel nome di Gesù Cristo. Amen.